stasera assaggiamo il DOCG Extra Dry, uve solo nostre, quindi coltivate da noi e seguite tutte da mio fratello Francesco, quindi un prodotto che seguiamo dalla A alla Z. Extra dry, quindi 15 grammi di residui zuccherini, bello al palato e fresco, questo è importantissimo. Quindi a tutti quanti abbiate una bella serata e un piacevole aperitivo. Vi do il benvenuto a questa terza serata di questo ciclo di incontri, di questa rassegna Parole in un bicchiere. Se l'acqua ride è un romanzo che ha un'ambientazione e una connotazione geografica molto molto precisa e leggendolo vi renderete conto che dietro c'è uno studio molto profondo. Ho fatto 2 presentazioni a breve distanza l'una dall'altra, una sul Sile, penso fosse proprio Casale sul Sile, e l'altra Battaglia Terme. E leggendo e rileggendo, soprattutto Libera Samalo, ma anche Pomopero, ho cercato di assimilare, che è però molto complicato, insomma, perché lui è lui, la sua capacità di mescolanza dei codici e dei linguaggi. Grazie a Paolo Malaguti, intanto un applauso ci vuole ancora. Grazie a Sonia, grazie ad Alessandro. Di Alessandro. No, di Ale, Sono, ovviamente, secondo me, sono molto belli e meritano una lettura. E invece sono entrato in un turbine di autoesaltazione perché a ogni telefonata che io vedevo da Roma dicevo, cacchio, ho passato un altro livello. Il campo è duro, stanotte la temperatura deve essere scesa vicino allo 0. Da queste parti ogni tanto capita anche in novembre, me l'ha detto Bastiano durante il giro di ombre prima di pranzo. In compenso non dovrebbe piovere. Campo asciutto, allora, cosa che, unita al fatto che sul terreno di gioco del Real Roggia i fili d'erba si contano sulle dita di una mano, dovrebbe fare schizzare il pallone come su un biliardo. Ringrazio per la serata, è un piacere per noi essere qui e portiamo 2 eccellenze della nostra azienda, le 2 selezioni, il Caris che è l'Extra Brut, quindi il più secco, e il Nonno Carlo dedicato al nostro fondatore che nell'83 ha acquistato il primo terreno che è adesso oggi il terreno storico dell'azienda, quindi una selezione dei vigneti storici di 60-70 anni. È un Brut millesimato, entrambe vendemmie 2020, quindi avete modo di assaggiare quelle che sono le nostre selezioni più particolari di cui andiamo più fieri anche. I social non erano ancora come adesso, altrimenti, cioè Instagram, sederai, microfoni così, e non c'era ancora tanto, quindi purtroppo non ho testimonianze di questa cosa. Signori, grazie. Grazie a te.